Bonjour les garçons et le filles, comment ça va? Bienvenue dans la deuxième leçon di français. Prima di tutto ragazzi voglio parlarvi dei vostri compiti. Mi stanno arrivando i mini cartelloni, mi sono arrivate traduzioni e questionario che io sto sistematicamente correggendo, controllando e catalogando nei vari file. Mi raccomando, usate poco Google Traduttore, non per le complete traduzioni, altrimenti è un lavoro inutile, non serve né a voi per imparare cose nuove né tantomeno a me correggere qualcosa che non avete fatto voi. Ho fatto un discorso in generale, naturalmente molti di voi hanno fatto le cose per bene. Questa lezione che io sto registrando voi la troverete lunedì mattina perché così avete una settimana intera per fare i compiti che vi dirò, ma soprattutto avete una settimana per poter ascoltare la lezione quando potete, quando volete e soprattutto quante volte volete, va bene? Quindi oltre a questa video lezione troverete anche il file Word in cui c'è scritto tutto ciò che io adesso sto per andare a dirvi in francese e in cui ci sono anche tutte le istruzioni di ciò che dovrete fare la settimana prossima. Adesso dobbiamo iniziare un argomento che dovevamo fare prima che la scuola chiudesse così all'improvviso, quindi ce lo faremo a distanza. C'est-à-dire l'agenda 2030. De ce moment, je parle français. L'agenda 2030 ou 2030. Bon, et voilà. Bon, l'agenda 2030, qu'est-ce que c'est? Vous en avez parlé avec la prof d'histoire ou la prof de technologie. Ce sont des objectifs, voilà, 17 objectifs du numéro 1 jusqu'au numéro 17. Pas de pauvreté, femme zéro, bonne santé, bien-être, éducation de qualité, égalité entre les sexes, etc., etc. Voilà, l'agenda 2030 fixe 17 objectifs de développement durable. ODD, c'est l'abréviation développement durable, en italien veut dire sviluppo sostenibile. Ne avrete sentito parlare, sapete che cos'è? Lo diciamo anche in francese. Le développement durable est un processus qui permet d'améliorer nos conditions de vie sans détruire et endommager les ressources de manière irréversible. Ok, un processo che permette di migliorare le nostre condizioni di vita senza distruggere e rovinare, diciamo, le risorse della terra in maniera irreversibile. En 2015, 193, 193 pays membres de l'ONU se sont réunis pour définir des objectifs communs importants pour migliorare le monde d'ici 2030, da questo momento, dal 2015 fino al 2030. Ces objectifs sont nombreux, mais ils sont liés les uns aux autres. Sono legati uno all'altro. Pensez à Femme Zéro, pas de pauvreté, ils sont liés. Ces objectifs sont nombreux, mais ils sont liés les uns aux autres. Questo si legge en. Les uns aux autres. Entre les objectifs, on peut rappeler. Allora, ne ricordiamo giusto i primi 5. Voilà. Pas de pauvreté. C'est-à-dire è una parola che troverete adesso da questo momento in poi per ogni obiettivo e vuol dire cioè. C'est-à-dire mettre fin à toutes les formes de pauvreté. Femme zéro, c'est-à-dire mettre fin à la malnutrition. Bonne santé, bien-être, c'est très actuel, ces objectifs, c'est-à-dire garantir une vie saine à tous. Éducation de qualité, c'est-à-dire fournir une éducation de qualité à tous sans discrimination. Enfin, égalité entre les sexes, c'est-à-dire garantir l'égalité des sexes et l'émancipation de toutes les femmes et les filles. Pensez par exemple à l'Afghanistan.
Egalité vuol dire uguaglianza, non legalità, come qualcuno mi ha scritto nelle traduzioni. Et bon, voilà ce que vous allez faire pour la prochaine fois. Réponds. Quel est le sujet du texte? Que signifie ODD? Pourquoi on a décidé de lancer ce projet? Qu'est-ce que le développement durable permet-il? Cite 5 objectifs. Sont-ils, cita 5 obiettivi. Sont-ils indépendants les uns des autres ou sont-ils liés? Qu'est-ce que tu fais pour protéger la planète? C'est important de savoir qu'est-ce que tu fais pour proteggere la planète. Vi ricordate all'inizio dell'anno, se non mi sbaglio, abbiamo fatto quell'incontro nel cortile tutti quanti insieme in cui ognuno di noi diceva cosa fa per salvare il pianeta? Bene, una semplice, una, due frasi en français. Bon. Rieccomi. Ragazzi, io spero di essere stata il più chiara possibile. Se volete che questa lettura, che avrete anche in formato Word, ripeto, se volete che io vi dica la pronuncia con l'audio su WhatsApp come facciamo sempre, io la leggo su WhatsApp e ve la invio, non ho nessun problema. L'importante è che questa lezione l'abbiate guardata tutti, che se c'è qualche problema mi contattate, sono sempre disponibile. Vi saluto. Speriamo di vederci il prima possibile. Arrivederci ragazzi. Un bacio a tutti, un saluto alle famiglie preziosissime, grazie a tutte e tutte le famiglie. Ciao.